Ammesso che ci sia del buono nel niente, è difficile accorgersene dopo i 30 anni. 30? Ma che dico? 20, 10? Se sei sola, con la stanchezza del niente di niente nella testa e nelle braccia neanche la voglia di lavarsi la faccia, anche imbucare una lettera ti diventa una fatica immane. Da sola. Scrivere. Vuoi scrivere, diceva mia madre. Povera donna sfasciata, biascicava cioccolato, di quelle che fanno tutto per il tuo bene, distrutta da una sfilata di nati morti o morti qualche giorno dopo. Maschi, veni io, mi guardarono tra le gambe seccati. Stupida, diceva, stupida, che vuoi scrivere, cara, diceva, è meglio che ti trovi un marito stupido come te. Ma che fai? Scrivi, scrivi, metti via quel libro. Come faremo a liberarci di te proprio, non lo so, la principessina. Smaniosa, odia la casa, legge, scrive, dorme, così... Mi trovarono un paino balordo con madre da Naruta. La dote, il padre gioca e glieli hanno mangiati tutti le puttane. E così quando il paino balordo la rifiuta, una ragazza respinta può fare l'istitutrice. E il suo impero diventano il vomito e la cacca di un bambino. E la sera, su in camera, scrivi i tuoi concetti sull'anima. Fesserie. Oh, chi è che vuole entrare? Il mio timorato, specchiato padrone che vuol saltarmi addosso. Ma che amore! So benissimo che cosa ha lei tra le gambe. Sono la più gran puttana del quartiere latino. Ho cominciato più libri io di tutti i disegni che potrai fare tu in tutta la tua vita. Il mio libro è sul sonno. Quella densa sostanza oleosa sotto la cui superficie galleggi a mezzo tra il sogno e la veglia. Nascosta, speri, però il mondo vi penetra. Non immagini i sistemi che ho escogitato per annullare me stessa lì, sotto la superficie, mezzo addormentata, mezzo sveglia, lasciando le mie pene nei vestiti sulla sedia. Ma il fitto di casa non dorme mai, e il tempo non dorme mai. Ci fossimo incontrati 20 anni fa. Il mio corpo è andato, vedi? Vedi che disastro. E potrei essere tua madre e presto sarò una strega sdentata. Non porto il lutto per la mia perduta avvenenza. Ho sempre saputo che la mia faccia non era una meraviglia, ma avevo la gioventù che mi dava delle prospettive. Come te. Non valgo il tuo amore, ragazzo. Prova ad amarmi come Cristo comanda e presto mi troverai ripugnante. Sei così giovane. Tu sarai un grande artista. Perciò osservati per una meglio di me. Il cavolo si brucerà. Ti piacerà mia madre, vedrai, è meravigliosa. Ma scusa, non stai in campagna? La mia madre è naturale, la mia vera madre è... Il Louvre! Oh, robaccia, un palazzo tronfio pieno di vecchiume rubato da selvaggi. L'arte si fa dall'arte. Ieri dicevi il contrario. Ieri era ieri. Senti, hai detto, e non provare a dirmi che non è vero, che l'arte di oggi non può essere fatta altro che con l'oggi. E da dove credi che venga l'oggi? Viene da ieri. O vedi qualche intervallo vuoto nella teoria di giorni che a ritroso si snoda fino ad adatto. È possibile che non dici mai due volte la stessa cosa. Cambi di continuo. Sì, e io cambio. Quando la sera mi stendo come se dovessi morire. E quando mi alzo la mattina, salto su come se dovessi vivere in eterno. E tu pretenderesti che io volassi tra le tue braccia per sempre?